I suoi capelli L'ultima traccia, odore profumo acerbo, velenoso ragazzo rapito, ancora un passo e poi uomo, lo bevo annuso respiro, io bocca di gatta aperta in trance, io matta maglietta tua mai lavata, zitta non lo dire nessuno, destino in piccione, ossigeno per sopravvivere, odore di bambino, latte e biscotto, odore di adolescente, docce disordinate pop corn, odore di ragazzo, frutto selvaggio al tramonto, se li portava via tutti maledizione, l'ultimo odore di tempesta dignitoso su quella maglietta appiccicata addosso, tu nana cadente, che mi lasciasti tra le mani disarmate, i suoi capelli neri ancora vivi, ma lui senza forza, gli dissi arrendendomi, è Natale, te li lavo io. Grazie a tutti. Grazie a tutti.